Quando il Faraone lasciò partire il popolo, Dio non lo condusse per la strada del territorio dei Filistei, benché fosse la più corta, perché Dio pensava che il popolo non si penta alla vista della guerra e voglia tornare in Egitto. Dio fece deviare il popolo per la strada del deserto, verso il Mar Rosso. Gli israeliti armati uscirono dalla terra d'Egitto. Mosè prese con sé le ossa di Giuseppe, perché questi aveva fatto prestare un solenne giuramento agli israeliti dicendo Dio certo verrà a visitarvi, voi allora porterete via le mie ossa. Partirono da Sukkot e si accamparono a Etam, sul limite del deserto. Il Signore marciava alla loro testa di giorno con una colonna di nube per guidarli sulla via da percorrere e di notte con una colonna di fuoco per far loro luce così che potessero viaggiare giorno e notte. Di giorno la colonna di nube non si ritirava mai dalla vista del popolo né la colonna di fuoco durante la notte. Il Signore disse a Mosè, comanda gli israeliti che tornino indietro e si accampino davanti a Pi-Achirot, tra Migdol e il mare, davanti a Baal-sefon, di fronte a quel luogo vi accamperete presso il mare. Il Faraone penserà degli israeliti, vanno errando nella regione, il deserto li ha bloccati. Io renderò ostinato il cuore del Faraone ed egli li inseguirà, io dimostrerò la mia gloria contro il Faraone e tutto il suo esercito, così gli egiziani sapranno che io sono il Signore. Ed essi così fecero. Quando fu riferito al re d'Egitto che il popolo era fuggito, il cuore del Faraone e dei suoi ministri si rivolse contro il popolo. Dissero, che cosa abbiamo fatto lasciando che Israele si sottraesse al nostro servizio? Attaccò allora il cocchio e prese con sé i suoi soldati. Prese 600 carri scelti e tutti i carri d'Egitto con i combattenti sopra ciascuno di essi. Il Signore rese ostinato il cuore del Faraone, re d'Egitto, il quale inseguì gli israeliti mentre gli israeliti uscivano a mano alzata. Gli egiziani li inseguirono e li raggiunsero, mentre essi stavano accampati presso il mare. Tutti i cavalli e i carri del Faraone, i suoi cavalieri e il suo esercito erano presso Pi-A-Kirot, davanti a Baal-Sephon. Quando il Faraone fu vicino, gli israeliti alzarono gli occhi. Ecco, gli egiziani marciavano dietro di loro. Allora gli israeliti ebbero grande paura e gridarono al Signore e dissero a Mosè È forse perché non c'erano sepolcri in Egitto che ci hai portati a morire nel deserto? Che cosa ci hai fatto portandoci fuori dall'Egitto? Non ti dicevamo in Egitto lasciaci stare e serviremo gli egiziani perché è meglio per noi servire l'Egitto che morire nel deserto? Mosè rispose Non abbiate paura, siate forti e vedrete la salvezza del Signore il quale oggi agirà per voi perché gli egiziani che voi oggi vedete non li rivedrete mai più Il Signore combatterà per voi e voi starete tranquilli Il Signore disse a Mosè Perché gridi verso di me? Ordina gli israeliti di riprendere il cammino Tu intanto alza il bastone, stemdi la mano sul mare e dividilo perché gli israeliti entrino nel mare all'asciutto Ecco, io rendo ostinato il cuore degli egiziani così che entrino dietro di loro e io dimostri la mia gloria sul Faraone e tutto il suo esercito sui suoi carri e sui suoi cavalieri Gli egiziani sapranno che io sono il Signore quando dimostrerò la mia gloria contro il Faraone i suoi carri e i suoi cavalieri L'angelo di Dio che precedeva l'accampamento di Israele cambiò posto e passò indietro Anche la colonna di nube si mosse e dal davanti passò dietro Andò a porsi tra l'accampamento degli egiziani e quello di Israele La nube era tenebrosa per gli uni mentre per gli altri illuminava la notte Così gli uni non poterono avvicinarsi agli altri durante tutta la notte Allora Mosè stese la mano sul mare e il Signore durante tutta la notte risospinse il mare con un forte vento d'oriente rendendolo asciutto Le acque si divisero Gli israeliti entrarono nel mare all'asciutto mentre le acque erano per loro un muro a destra e a sinistra Gli egiziani li inseguirono e tutti i cavalli del Faraone i suoi carri, i suoi cavalieri entrarono dietro di loro in mezzo al mare Ma alla veglia del mattino il Signore dalla colonna di fuoco e di nube gettò uno sguardo sul campo degli egiziani e lo mise in rotta Frenò le ruote dei loro carri così che a stento riuscivano a spingerle Allora gli egiziani dissero Fuggiamo di fronte a Israele perché il Signore combatte per loro conto gli egiziani Il Signore disse a Mosè Stendi la mano sul mare Le acque si riversino sugli egiziani sui loro carri e i loro cavalieri Mosè stese la mano sul mare e il mare sul far del mattino tornò al suo livello consueto mentre gli egiziani fuggendo gli si dirigevano contro Il Signore li travolse così in mezzo al mare Le acque ritornarono e sommersero i carri e i cavalieri di tutto l'esercito del Faraone che erano entrati nel mare dietro a Israele Non ne scampò neppure uno Invece gli israeliti avevano camminato sull'asciutto in mezzo al mare mentre le acque erano per loro un muro a destra e a sinistra In quel giorno il Signore salvò Israele dalla mano degli egiziani e Israele vide gli egiziani morti sulla riva del mare Israele vide la mano potente con la quale il Signore aveva agito contro l'Egitto e il popolo temette il Signore e credette in Lui e in Mosè suo servo Allora Mosè e gli israeliti cantarono questo canto al Signore e dissero Voglio cantare al Signore perché ammirabilmente trionfato cavallo e cavaliere aggettato nel mare Mia forza e mio canto è il Signore Egli è stato la mia salvezza È il mio Dio lo voglio lodare Il Dio di mio padre lo voglio esaltare Il Signore è un guerriero Il Signore è il suo nome I carri del Faraone Si alzano le onde come un'argine Si rappresero gli abissi nel fondo del mare Il nemico aveva detto Inseguirò Raggiungerò Spartirò il bottino Se ne sazierà la mia brama Sfodererò la mia spada Li conquisterà la mia mano Soffiasti con il tuo alito Li ricoprì il mare Sprofondarono come piombo In acque profonde Chi è come te fra gli dèi Signore Chi è come te maestoso in santità Terribile nelle imprese Autore di prodigi Stendesti la destra Li inghiotti la terra Guidasti con il tuo amore Questo popolo che hai riscattato Lo conducesti con la tua potenza Alla tua santa dimora Udirono i popoli Sono atterriti L'angoscia afferrò Gli abitanti della Filistea Allora si sono spaventati I capi di Edom Il panico prende i potenti di Moab Hanno tremato tutti gli abitanti di Canaan Piombino su di loro paura e terrore Per la potenza del tuo braccio Restino muti come pietra Finché sia passato il tuo popolo Signore Finché sia passato questo tuo popolo Che ti sei acquistato Tu lo fai entrare E lo pianti sul monte della tua eredità L'un uogo che per tua dimora Signore hai preparato Santuario che le tue mani Signore hanno fondato Il Signore regni in eterno e per sempre Quando i cavalli del Faraone I suoi carri e i suoi cavalieri Furono entrati nel mare Il Signore fece tornare sopra di essi Le acque del mare Mentre gli israeliti avevano camminato Sull'asciutto in mezzo al mare Allora Maria La profetessa Sorella di Aronne Prese in mano un tamburello Dietro a lei Uscirono le donne con i tamburelli E con danze Maria intonò per loro Il ritornello Cantate al Signore Perché ammirabilmente trionfato Cavallo e cavaliere Ha gettato nel mare Grazie